Noi oggi abbiamo consegnato 11.360 firme e chiediamo alla Regione Veneto che riconosca queste due patologie, la fibromialgia e la CFS, che solo in Italia ne soffrono dal 2 al 4% della popolazione italiana. La mia esperienza come malata è un'esperienza che è stata parecchio dura perché io ho iniziato in età adolescenziale, quindi ho avuto a che fare sia con la scuola che con l'entrata nel mondo del lavoro e posso confermare che sia la scuola che il mondo del lavoro sono molto chiusi da questo punto di vista, perché non sono preparati ad accogliere persone come noi che hanno queste necessità, quindi anche il mondo del lavoro appena sente, come si può dire ad un colloquio, che si hanno avuto, sì, ci sono stati dei problemi di salute, magari hanno ritardato la maturità, diciamo che le porte vengono chiuse immediatamente perché ti guardano in modo esterrefatto e poi, insomma, diciamo che il lavoro la maggior parte delle volte non si ottiene. Credo che innanzitutto debbano avere una risposta perché queste sono delle patologie invalidanti che finora non sono state riconosciute. Pertanto quello che noi possiamo fare è quello di inserire nella finanziaria un articolo di legge che le riconosca e cominciare a dare delle risposte a questi cittadini del Veneto che hanno queste difficoltà. Una proposta di legge che ricomprende ciò che avevamo già fatto nel 2013 rispetto a una patologia che è la sensibilità chimica multipla, la MCS, che è stata riconosciuta dalla Regione Veneto, quindi fra le poche regioni che l'hanno riconosciuta. Purtroppo è rimasta inattuata sul piano operativo, quindi noi ricomprendendo quella strada vogliamo presentare la proposta di legge e ci auguriamo che possa essere approvata entro fine legislatura in modo da consentire poi l'attuazione nel più breve tempo possibile.